Quando incalza la stagione e comincia il solleone, com'è bello andare al mare per potersi rinfrescare. Solo al mare puoi godere il piacere di vedere bianche braccia, curve audaci, seni liberi e procacci. E fra mille donne belle, spose, vedove, zitelle, more bianche, nere e bionde, che si tuffano nell'onde, tra mamma condiscendenti e fratelli compiacenti, vien da sé che per natura trovi sempre un'avventura. Le ragazze da marito quando cercano il partito spesso trovano nel bagno della vita il loro compagno. La sciantosa è naturale, va a pescare il provinciale e quell'altra va a cercare il merlotto da pelare. Così il mare seduttore è una trappola d'amore, l'acqua fresca ed azzurrina fa la parte di vetrina e la donna è una sirena che nel mare ti incatena perché lì ti può mostrare quel che fuori deve celare. Il cocò che sta in difetto fa il cascante, fa l'occhietto alle bali, alle sardine, alle allegre signorine. Nel vederle tutte in mare lui non fa che sospirare ed a volte nel lenzuolo si consuma afflitto e solo. Poi si chiude in camerino e s'affaccia al finestrino ed ammira da quel posto tutto fumo e niente arrosto, ma al soffiar del maestrale un'ondata fa le scale, così lui tutto bagnato non sa neanche com'è stato. Giovanotti andiamo al mare per bagnarci e per amare, perché il mare seduttore è una trappola d'amore.